252. La tua radio. Va ora in onda Filo Diretto. A voi la linea. Grazie a Radio Libertà. Abbiamo un attimo di ritardo e riprendiamo tranquillamente la trasmissione. Oggi, come sempre, il Filo Diretto tratta, per quanto riguarda la nostra associazione di ufficio rapporti sociali, l'argomento come sempre come base il codice della strada, con tutto quello che riguarda la mobilità, la circolazione e la sicurezza e anche tutte le problematiche riferenti specialmente al Piemonte, alla città di Torino e tutto quello che ne conviene. Oggi siamo in collegamento sempre con l'architetto Arturo Calegaro, essendo oltre che un professionista anche un politico, perché lui è un consigliere della cittadina di Moncalieri, quindi caro Arturo, da me arrivano sempre le persone e sono costretto a approfittare della nostra radio al sabato, quando ci danno la possibilità di poter parlare, di chiederti quello che mi vengono a chiedere e spiegare appena possibile quello che sta succedendo, sia a livello tecnico, sia a livello politico, sia a livello economico. Cioè, voglio dire subito che noi siamo l'ufficio rapporti sociali, abbiamo l'ufficio concreto a None in via Volvera 3 e siamo presenti in quell'ufficio il martedì, il mercoledì, il giovedì e il venerdì dalle 14 alle 16. Potete telefonare all'ufficio 328 0715 232 oppure mandare via mail le richieste o le domande a ufrapportisociali@libero.it. Chi invece volesse chiamare in radio per capire come stanno andando le cose può chiamare lo 02 92 94 7222 oppure inviare messaggi al 340 67 09 659. Poi oggi abbiamo anche un collegamento, Arturo, momentaneo, diciamo qualche minuto, per il nostro presidente del nostro gruppo di associazioni disabili, che è Senza Limiti, che fa parte della nostra famiglia, e ci spiega come sarà domani l'avvenimento sul lago di Viverona, perché partecipano sempre a degli avvenimenti, ce li spiega anche i futuri accordi che ci saranno prossimamente. E per adesso ti ringrazio di aver accettato l'invito, Arturo, scusami per il ritardo e mi raccomando, ti posso poi fare le 2 o 3 domande che mi hanno fatto i cittadini quando vengono da me e ti aspettano sempre o il mercoledì o il giovedì, quando puoi avere martedì o giovedì quando sei disponibile, per farti chiarire e specificare certe cose. Benvenuto Arturo, e poi ti chiederò 2 o 3 cose alle quali dovrei rispondere. Ciao, grazie. Ciao Luigi, un saluto agli ascoltatori, un ringraziamento alla regia. Sì, anche oggi ci troviamo nel nostro appuntamento settimanale, che io ritengo però in questo appuntamento dover fare una riflessione su quello che è successo ieri, per quanto riguarda Torino, per quanto riguarda l'automobile e anche una ricaduta sul piano sociale che questo fatto può avere. E mi riferisco all'audizione dell'amministratore delegato di Stellantis, Tavares, nella commissione parlamentare, dove appunto, come al solito, pur cambiando la governance della Fiat, ma la sostanza rimane la stessa, è quella di presentarsi al governo e allo Stato italiano con il cappello in mano, quindi per qualche motivo chiedere sempre soldi dopo quelli che lo Stato italiano ha girato prima a Fiat Auto, poi a FCA e adesso, per non perdere l'abitudine, anche a Stellantis. E tu, Luigi, che hai fatto il sindacalista per decenni, su questa cosa penso che avrai le orecchie molto aguzze per sentire bene
quello che sta succedendo, no? Sì, Soprattutto perché questo anche con i dirigenti degli altri sindacati, perché qui non sembra, ma Arturo, qua Torino sta diventando una città un po' particolare, te lo dico apertamente, anche se voi come Moncalieri, guarda che praticamente c'è poco spazio di distanza tra noi e Moncalieri, quindi quello che viviamo noi a livello sindacale, a livello politico, anche a livello diciamo lavorativo, Arturo, qui hai capito cosa stanno facendo adesso lo Stato, il governo? Sta decidendo di pagare, almeno in regione, agli operai che vengono messi in cassa integrazione, non si capisce bene perché, ma la ragione lo sai, no? Che intanto in Italia 4 auto vendute su 5 sono di seconda mano, quindi già finisce la parola. Cosa vuol fare? Vuole dare il 50% di indennità ai lavoratori che verranno messi in cassa integrazione in maniera che non ci rimettano tanto. Però chi è che pagherà questi soldi? Chi sono quelli che pagheranno? Se nessuno va più a lavorare, i soldi da dove arrivano? Adesso ti parlo chiaramente con un vecchietto che con la gente che viene mi parla in questo modo. Tu che risposte dai professionalmente parlando e politicamente parlando? Sia quello che sta capitando, quello che ci aspetta, e ogni giorno è così. Arturo, da lunedì abbiamo già ancora il 50% in meno di vantaggi di economia di quello che abbiamo oggi. Ma ti rendi conto? Come per esempio quello che sta succedendo al tuo comune. Cosa sta succedendo? La sosta selvaggia, cioè non c'è più correttezza, non c'è più educazione, non c'è più cura della serietà. Cosa succede? A Moncalieri per esempio vengono lì, perché sapendo che tu sei di Moncalieri, anche politico di Moncalieri, quindi consigliere, mi vengono a dire per tutta la serie i bus fanno capolino in mezzo alla piazza, sì, in città, a Moncalieri, e lo sai cosa vuol dire, no? Sono stati costretti a fare sostanzialmente capolinea in mezzo alla carreggiata anziché nell'area loro. Cioè, ma cosa sta capitando? Così parlando nel piccolo a Moncalieri. Dimmi qualcosa Arturo, vai. Sì, questo è generato, ma non solo a Moncalieri, ma anche nelle altre realtà comunali dove c'è un'alta densità di traffico e dove c'è una classe politica che è ideologicamente connotata e che non prevede alcuni fenomeni. Allora, questo succede perché tu da piano regolatore, da scelte strategiche del comune, per portare attività sul territorio, perché tu ne penalizzi altre, quindi con le chiusure dei centri, con le limitazioni al traffico, fai chiudere delle attività economiche, pensi di far paracadutare sul territorio altre attività economiche, no? Per poter in qualche modo mantenere un'economia sul territorio, ma senza prevedere la ricaduta che queste attività avranno sul traffico, sull'ambiente, sulla circolazione, sull'accessibilità della strada. Cosa è successo? Che 2 o 3 anni fa, 4 anni fa, è stata autorizzata la realizzazione di un centro medico all'interno di un'ex concessionaria automobilistica, nel pieno centro della città e vicino alla stazione ferroviaria, senza però prescrivere a questa società che realizzava questo intervento e che realizzava questo centro prelievi, un grande centro medico, la previsione di parcheggi. Per cui non c'è stata la visione lungimirante per dire in un centro medico deve essere garantita l'accessibilità alle autovetture, il parcheggio, perché c'è gente che non sta bene, disabili, gente che ha difficoltà di deambulazione ad avvicinarsi. Per cui per accedere a questo centro medico è necessario che le autovetture arrivino fino in prossimità di questo centro medico. Ebbene, in prossimità di questo centro medico non ci sono parcheggi. Allora, questo centro medico si affaccia su una strada grande, una delle 2 vie principali di Moncalieri, e dove passa il servizio pubblico degli autobus. E ovviamente per scaricare chi ha bisogno di accedere al centro medico
le autovetture non trovano di meglio che non sostare dove c'è lo stallo riservato al capolinea degli autobus, e quindi costringe gli autobus a fare il capolinea in mezzo alla strada, intralciando il traffico. Ma qua non è né una colpa degli automobilisti, anche se c'è una maleducazione, perché non è solamente chi ha necessità di scaricare un soggetto non deambulante, ci sono, come in tutti i casi, furbetti e quant'altro, ma questo principio e questo errore nasce a monte quando è stata autorizzata la realizzazione di la creazione di questo centro medico, senza prevedere quello che sarebbe stato, quello che potrebbe aver causato sul territorio. Aggiungiamo che a Moncaglieri, come in altre città, non esiste più un corpo di polizia municipale. La polizia municipale è deputata esclusivamente a elevare sanzioni tramite le apparecchiature elettroniche, è occupata in 1000 altre attività che potrebbe fare il personale civile di un comune. Quindi molte delle attività che vengono attribuite ai vigili potrebbero essere fatte da personalità da personale che non appartiene alla polizia municipale. Quindi noi per strada non vediamo mai un agente della polizia municipale, neanche quando ci sono i grossi lavori. Lo vediamo a Moncaglieri, lo vediamo a Torino, dove le strade sono bloccate dai cantieri infiniti, e dove si formano code chilometriche, e non vedi mai la presenza della polizia municipale che possa in qualche modo aiutare a snellire il traffico, no? Perché la polizia municipale è impegnata a elevare sanzioni tramite i vistare di autovelox e tutte le altre diavolerie, ma non quella per cui è nata, perché una volta si chiamavano vigili urbani, voleva dire che dovevano vigilare sull'urbe, quindi sul territorio. Ma come fai a vigilare essendo chiuso in un ufficio davanti a un computer e una telecamera? Per cui le amministrazioni abdicano a questo obiettivo, a questa attività che è deputata proprio al controllo del territorio. Quindi basterebbe nelle ore di punta la presenza di una pattuglia dei vigili e queste cose non avverrebbero, anche se l'errore, come dicevo prima, è proprio della scelta urbanistica di insediare un'attività che attrae un bacino di utenza molto elevato, ed è un bacino di utenza che a volte non può prendere i mezzi pubblici e che è costretta a farsi accompagnare in macchina, perché il problema riguarda anche i taxi che forniscono il servizio a queste persone che lo richiedono, non riescono ad avvicinarsi alla struttura perché non ci sono zone adatte alla sosta. Per cui capisci che allora non bisogna sempre attribuire la colpa agli automobilisti, come spesso si procede, dandogli degli incivili, di quelli che sono la causa di tutti i mali, ma bisogna andare a vedere come mai le nostre amministrazioni comunali, che a volte dimostrano un'incompetenza nella pianificazione degli interventi sul territorio, come i nostri urbanisti che fanno i piani regolatori della nostra città, sovente sono schierati ideologicamente, e sono schierati ideologicamente dalla parte che odia l'autovettura, no? Odia il progetto di poter consentire l'uso della città anche alle automobili, perché per loro la città va disegnata solo per le biciclette, i monopattini ed eventualmente le auto elettriche, neanche quello, come diceva uno studio e una posizione politica espressa in questi giorni, che la città, l'autoveicolo deve servire solo per la mobilità, e lo dice anche uno spot che va adesso in onda in televisione, che reclamizza il trasporto locale, un nuovo servizio di treni, dove l'autovettura deve servire per i piccoli spostamenti per le città e deve essere condivisa, altrimenti la gente deve prendere il treno, deve prendere il pullman per gli spostamenti lunghi. Quindi noi dobbiamo combattere questa...
c'è anche altri problemi. Qui devi capire che anche, Arturo, addirittura anche gli autisti non è solo una questione di ordine pubblico, ma una vera e propria piaga che influisce negativamente sul trasporto pubblico e nulla possono gli autisti, troppo spesso aggrediti, sia verbalmente che fisicamente. Arturo, bisogna dirle le cose come stanno capitando, come nulla possono le aziende del trasporto pubblico locale che cercano di ovviare avvertendo le forze dell'ordine, cioè cercano di avvertirle. Allora il problema cos'è? È talmente diffuso e capillare che risulta impossibile intervenire con tempestività. Tu pensa alla gente che deve viaggiare o che deve camminare e l'autista magari ha le palle piene. A volte capita di trovarsi in difficoltà perché non si possono aprire le pedane per le carrozzelle dei disabili, visto che noi abbiamo le associazioni nostre che fanno parte della nostra famiglia. E non riesce ad avvicinarsi abbastanza al marciapiede per far scendere persone, in maggioranza anziani, con difficoltà motorie, quelli come me e altri. Troppo spesso le aziende vengono accusate di disservizio, ma queste problematiche di viabilità creano non pochi problemi. Noi in questa radio approfittiamo di parlare di quello che succede a casa nostra, perché quello che succede in casa d'altri non ci interessa se non risolviamo prima i problemi di casa nostra, caro Arturo. A me non interessa quello che succede in Cina, in America, in Canada o in Arabia. Mi interessa quello che succede a Torino, che succede a None, che succede a Moncaglieri, che succede a Collegno. Questi sono problemi perché li tocco quotidianamente. Che ne dici? Ce l'hai anche con gli autisti, i quali alle volte prendono provvedimenti, si fermano, spengono il motore, non viaggiano, eccetera. Qui come si deve fare per risolvere il problema, Arturo? Qualche minuto, vai. Sì, anche loro sono vittime di questo sistema perché poi ricade su di loro la raccolta poi dell'esasperazione della gente. Se tu sei su un pullman in coda perché c'è traffico, perché la strada è bloccata, ti innervosisci e la prima persona che trovi da poter sfogare, magari qualcuno civilmente, verbalmente può esprimere il disagio, ma magari trovi l'esagitato, succede un po' come negli ospedali con gli infermieri, no? Sono quelli più vicini al cittadino che prende i mezzi pubblici e che paga, la maggior parte dei cittadini paga, generalmente però quelli che pagano non protestano, non arrivano a queste azioni, sono quelli che non pagano, magari che esasperati aggrediscono la prima figura istituzionale, chiamiamola così, che trovano sul loro percorso, che è l'autista del pullman, no? Però la colpa, lo sappiamo benissimo, non è loro sono le vittime, perché se loro devono seguire quel percorso, chi è deputato a pianificare gli interventi di viabilità o dei lavori pubblici nella città non tiene conto che su quelle strade passa il mezzo pubblico, un mezzo pubblico che non è anonimo ma è fatto di cittadini che devono recarsi a lavorare, devono recarsi a casa, devono andare agli ospedali e non tiene conto che un blocco o un cantiere può bloccare il traffico in una città e che genera esasperazione nei cittadini. Allora la maggioranza dei cittadini è civile e magari bofonchia e brontola. Una parte invece magari esasperata, cosa fa? Aggredisce la prima figura, spacca i pullman, chiaro, questi sono delinquenti, spacca i pullman, se la prende con gli autisti, però come dice la sinistra bisogna comprendere le ragioni, in questo caso però non le comprendono, perché di solito le iniziative vengono calate dall'alto, dai burocrati che magari perdono il contatto con la realtà della gente, perché un assessore viaggia con l'auto di servizio, oppure il sindaco viaggia con, magari della città viaggia con le auto dei vigili, i parlamentari o i ministri, i grandi mandarini di Stato hanno l'auto blu con il lampeggiante, quindi nel traffico loro svicolano velocemente e lasciano ai comuni cittadini
di sobbarcarsi dei problemi e degli errori di programmazione che compiono gli amministratori e i burocrati. Purtroppo una classe politica questo non lo comprende, una parte di chi dovrebbe tutelare i cittadini è strabico su questi fenomeni. È un po' come la sicurezza nelle città: tutti sappiamo qual è la causa, tutti sappiamo che cosa bisognerebbe fare, chi è deputato a farlo non lo fa, e quindi anche in questo contesto le vittime sono gli autisti del pullman o dei mezzi pubblici che in qualche modo fanno le spese di scelte fatte da amministrazioni che non sono lungimiranti. Non so se dobbiamo lasciare lo spazio al collegamento. Lascia libero un minuto in modo che possano collegarsi con il nostro presidente per quanto riguarda la nostra associazione di disabili, che ci spiegheranno di cosa si tratta. Lasciamo libero un minuto alla radio e poi ci sentiamo dopo. Vai, grazie. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Luigi, a te la linea. C'è collegato Gianni? Sì, sono collegato, sì. Allora, grazie. Allora, Presidente Gianni Ferigo dell'Associazione Disabili Senza Limiti, vuoi spiegarmi cosa sarà domani, che c'è qui il manifesto, per cosa farete sul lago di Viverone domani e poi quali saranno i prossimi appuntamenti? Ti rubo 5 minuti perché so che sei preso. Sì. Vai Gianni. Ok. Allora, domani mattina dalle 9 e in poi facciamo la traversata del lago a Piverone, quindi il paese Piverone. Ci sono 140 iscritti in pratica che faranno la traversata del lago, quindi speriamo che vada tutto bene, quindi noi siamo molto contenti perché hanno partecipato tanta gente che non pensavamo che ci fosse tanta gente così che veniva a nuotare in un lago in questo periodo che fa abbastanza freddo, quindi siamo contentissimi. Poi abbiamo adesso domenica prossima, il giorno 20, un torneo di calcetto organizzato da noi via Pietro Cossa al campus, che domenica mattina dalle 9 fino a mezzogiorno ci sarà il torneo di calcetto in questo periodo. E poi abbiamo in organizzazione, stiamo già organizzando la gara di nazionali in via Filadelfia alla piscina il 22, 23 e 24 novembre. Ci saranno i nazionali organizzati dalla nostra associazione Senza Limiti, che arriveranno all'incirca, più o meno parlando di sui 500 atleti, 1500 persone, perché ci saranno gli accompagnatori, i genitori, quindi abbiamo spostato anche di una settimana perché la settimana prima c'è l'affare del tennis e quindi allora noi abbiamo detto lo facciamo la settimana dopo finito di affare del tennis, quindi speriamo che tutto prosegua per il bene, quindi i nostri ragazzi
che se riusciamo a fare anche tutte queste cose sono molto contenti. Anzi, un'altra cosa, il 31 di questo mese organizziamo la festa di Halloween in via a Torino, in via Moretta, che è in pratica una via che ci danno un salone, e quindi organizziamo anche per i ragazzi in pratica il 31 la festa di Halloween. Queste sono le cose che in questo periodo stiamo facendo. Sì, nell'attesa di Maurizio, che senti un po', adesso so che tu stai parlando mentre stanno già facendo la partenza, hanno fatto già quella dei 1000 e poi faranno quella dei 2000 a mezzogiorno, no? Che cos'è, una gara? No, ma è domani sono, diciamo, la traversata del lago, la chiamo domani. Sì, sono 2000, se chi fa 500 metri, 1000 e 2000, 2 chilometri in pratica la gara più lunga. Quindi, e poi in pratica ci saranno le premiazioni, quindi mangiamo tutti lì attorno al lago con i ragazzi e tutti quanti. Va bene, allora senti Gianni, fai un bacione a tutti, soprattutto a Maurizio, saluta tutti i ragazzi e sai che noi fanno parte della famiglia, ormai siamo una cosa sola. Allora per i prossimi appuntamenti faccio che chiamarti, sei disponibile, no Gianni? Sì, senz'altro, quindi io in pratica adesso sono uscito dalla piscina, mi sono fermato al mercato a prendere un po' di frutta e verdura, quindi perché poi oggi abbiamo l'allenamento di calcetto, quindi ecco perché dico siamo sempre diciamo di corsa, quindi va bene, Luigi, Gianni, io ti ringrazio tantissimo. Sì, anche io. Ti ringrazio e ci sentiamo prossimamente. Un bacione a tutti. Ciao, bello. Ciao, grazie. Ciao, grazie a te. Ringrazio ancora la radio, ci consente di poter parlare anche con le nostre associazioni aggregate a noi, soprattutto i disabili o persone che hanno grossi problemi. Allora, se adesso poi ci ricollegheremo con Arturo, perché lì i problemi continuano a essere sempre più importanti. Si tratta della nuova tecnologia che avanza e si dice che quando Arturo ci sei ti faccio la domanda e tu ascolti e poi rispondi. Cos'è questa storia che dicono niente più code per ritirare le multe perché si potranno scaricare online? Cioè, cosa vuol dire? Che da prossimo giovedì, basterà andare sul sito apposito indicato nell'avviso lasciato nella cassetta delle lettere e scaricare la multa senza dover recarsi agli uffici. Sai qualcosa di queste storie qui, Arturo, oppure devo leggere e poi cercare di capire se sei in linea? No. Dice, Arturo? Leggi perché sono entrato adesso in linea, quindi mi sono perso un pezzo. No, te lo ripeto Arturo, a parte i nostri ragazzi che hanno parlato di quello che faranno domani. No, qui dice niente più code per ritirare le multe e si potranno scaricare online. Cioè da giovedì dice basterà andare sul sito apposito indicato all'avviso lasciato nella cassetta delle lettere e scaricare la multa senza dover recarsi agli uffici. Che devo fare? Tu lo sai spiegare cosa si tratta e come succede? Perché io poi se no vado a leggere e poi solo leggo e non so spiegare. Allora che ne dici di questa novità? È la nuova tecnologia? Cioè cosa vuol dire? Che io a casa c'ho già l'avviso della multa? Com'è? Che è arrivato a casa che cosa? Sai qualcosa di questo? È nuovo, Arturo? Sì, allora adesso come funziona? Adesso funziona che quando ti elevano una multa, entro i 90 giorni l'amministrazione, se parliamo di Torino, lo deposita alle poste che poi, come abbiamo già ripetuto da molte volte, e sembra che tutti siano sordi a questa ingiustizia, per cui le poste possono impiegarci anche altri mesi per notificarti, nonostante gli spot pubblicitari che facciano le poste italiane, ci impiegano altri mesi per notificarti una multa. Quindi sono successi dei casi dopo che tu hai in mano la notifica della multa dopo 6 mesi. E allora dopo 6 mesi non ti ricordi più e non hai più
nessun motivo per magari contestare la multa, perché dopo 6 mesi andare a reperire documentazione o quant'altro diventa grigia. Quindi ti notificano l'avviso nella buca delle lettere. Ovviamente il postino passa sempre in orario lavorativo, quindi se le persone sono a lavorare non possono ritirarlo, quindi quando rientrano a casa si trovano la cartolina verde da andare a ritirare alla posta la notifica. Anche qua c'è un'incongruenza. Nel mondo della tecnologia, dove tutto è informatizzato, le poste ti dicono non il giorno successivo, ma 2 giorni lavorativi dopo, quando è passato il primo avviso, da andarlo a ritirare. Quindi tu devi aspettare almeno 2 giorni per andare a ritirare la notifica. Ovviamente le poste sono in orario di ufficio, anche loro lavorano la maggior parte solo al mattino fino all'1:30, per cui tu che lavori devi prenderti permesso per andare a ritirare la raccomandata. Arrivi alla posta, ovviamente le poste sono sempre affollate, ti fai la coda per ritirare la tua raccomandata e la tua notifica della multa. Quindi è un percorso molto articolato e complesso che la tecnologia non riesce a risolvere per tutti. Riesce a risolvere per i comuni più attrezzati, no? Per le organizzazioni più attrezzate, dove in presenza di una casella di posta certificata ti può inviare la multa, la notifica, tramite casella di posta certificata, che ha lo stesso valore della raccomandata. È un sistema che dovrebbe essere diffuso non solo alle sanzioni, ma a tutte le comunicazioni, per evitare appunto la perdita di tempo di chi lavora di andare a ritirare la raccomandata o la notifica, e sarebbe uno snellimento delle procedure, perché ci sarebbe meno gente agli sportelli che ritira le notifiche, per cui chi non è attrezzato tecnologicamente o non è preparato a queste nuove sfide può sempre adottare il sistema classico del ritiro della multa, perché occorre che il soggetto notifichi all'amministrazione pubblica la tua disponibilità di ricevere la notifica tramite la posta certificata, oppure adesso esistono altre app, tipo l'app che c'è sul telefonino, che molti hanno già scaricato, che è proprio l'applicazione fatta dall'amministrazione comunale, dove ti comunica tutto quanto, ad esempio la scadenza del bollo o quant'altro, che si chiama Io, no? L'applicazione Io, che è quello che ti mette in collegamento con la pubblica amministrazione. Per cui usufruendo di questi servizi tecnologici si abbassano i costi per le amministrazioni di notifica. Dovrebbero abbassarsi anche al cittadino il costo di notifica, che segnala la disponibilità a ricevere le notifiche attraverso la posta certificata o l'app di Io, e quindi non dovrebbe pagare più la notifica, e quindi una riduzione dei costi. Ma dovrebbe essere un elemento per l'amministrazione pubblica, visto che esistono tutte queste forme, queste applicazioni tecnologiche, di ridurre i tempi. Perché l'amministrazione pubblica può metterci 90 giorni a notificare e altrettanti giorni se la posta non ne sollecita notificati, quando basterebbe con un click ridurre questi tempi? Bisognerebbe che qualcuno, e quello che stimoliamo noi sempre i nostri rappresentanti politici, di correttezza e di parità di trattamento tra la pubblica amministrazione e il cittadino, la pubblica amministrazione dovrebbe notificare entro 30 giorni. Decorso quel termine di ritardo, la notifica e la multa decade, perché in qualche modo con questa tecnologia anche l'amministrazione, non solo il cittadino, deve
adeguarsi e attrezzarsi, ma anche l'amministrazione a ridurre i tempi burocratici. Non è possibile che quello che è consentito all'amministrazione non è consentito al cittadino. Tu dopo la notifica hai tempo pochi giorni per pagare in formula ridotta la tua sanzione, e sono tempi ristretti, non sono i 90 giorni che l'amministrazione si prende per notificarti una multa, dove non c'è l'intervento dell'essere umano, della gente, perché ti sanziona con l'autovelox, automaticamente l'autovelox legge la targa, è collegato con il PRA, sa chi è il proprietario, sa chi è l'indirizzo, e automaticamente stampa la notifica. Tempo 30 secondi, la notifica è pronta per essere notificata. Per cui perché occorrono 90 giorni alle amministrazioni? E questa è la battaglia che bisognerebbe fare, di equità e di giustizia, mettere il cittadino allo stesso livello dell'amministrazione. Non puoi chiedere al cittadino di rispondere entro una settimana, 10 giorni, quando tu amministrazione ti prendi come minimo 90 giorni, senza contare le lungaggini poi delle notifiche. E la città di Torino fa questo, cioè chiede al cittadino il salto tecnologico, l'innovazione tecnologica, e lei invece mantiene i tempi delle lungaggini burocratiche, perché deve gestire tutto l'apparato burocratico che in qualche modo viene pagato sempre dallo stesso cittadino e che impedisce una sollecita notifica e una sollecita informazione al cittadino. Come mai l'amministrazione, ad esempio, è in grado di controllare adesso quando ti scade il bollo, quando ti scade la revisione, quando ti scade l'anno, se tu hai il dispositivo per circolare nelle aree con traffico limitato, le aree ambientali come le chiamano, e ti arriva tutto tramite l'applicazione, tramite notifiche, e non possono notificarti un'infrazione fatta con un sistema elettronico. Quindi è un controsenso alla quale dovrebbero essere sensibili i nostri amministratori, i nostri politici, ma purtroppo a volte perdono il contatto con la realtà. E vivendo in un altro mondo, in un'altra realtà, non toccano con mano. Noi, diciamo così, nei comuni secondari come Moncaglieri, dove c'è ancora un forte rapporto tra il cittadino e l'amministrazione e gli amministratori, queste cose vengono sentite e vengono condivise con i cittadini. Purtroppo le amministrazioni hanno le mani legate in parte, perché si trincerano e si nascondono dietro alle norme del codice della strada, che adesso nella modifica del codice della strada si potrà inserire anche la riduzione dei tempi di notifica per tutelare i cittadini, perché altrimenti le amministrazioni hanno giocoforza a richiedere solo ai cittadini di snellire le procedure e ridurre i costi per loro, no? e non portare alcun vantaggio ai cittadini. Abbi pazienza Arturo, ma il tempo vola. E ancora una notizia, perché il nostro compito, lo sai, no? Grazie a questa radio, è di dire ai cittadini quello che succede la prossima settimana, nei prossimi giorni, quindi poi lo spieghi tu meglio, perché qui dice Arturo, prossimo da lunedì, chiusura alternata a Singhiozzo dal Sottopasso, Donacca a Tenna, Torino, i disagi in vista per gli automobilisti, ovvero sia, dice, spiegalo bene, in particolare la carreggiata sud, da Corso Potenza verso Via Orvieto, sarà chiusa al traffico dalle 9.30 alle 16.30 nei seguenti giorni, occhio, giovedì 17 e venerdì 18 ottobre, mercoledì 30 e giovedì 31 ottobre. Invece la carreggiata nord da Via Orvieto verso Corso Potenza con gli stessi orari sarà chiusa nei giorni lunedì 14, mercoledì 16, da lunedì a mercoledì 16 l'ottobre, e lunedì 28 e martedì 29 ottobre. Sono notizie che dobbiamo dare, caro Arturo, perché la gente quando è in macchina non sa poi com'è la strada, cosa gli capita, e questo
per me, ringrazio appunto la radio che ci consente di poterlo fare. Cosa ne dici di questa storia di questo sottopasso, Arturo? Questi orari, queste possibilità, quali opportunità ci sono per poter circolare tranquillamente, oltre agli impegni che ci stanno dando? Che ne dici? Sì, anche in questo caso un sottopasso che non ha poi molti anni di vita, ci sarebbe da chiedere come mai dopo pochi anni necessita di manutenzione. Noi abbiamo altre opere realizzate, riferisco ad esempio al traforo del Preius, che è stato più di 100 anni senza avere la necessità di una manutenzione, per cui realizziamo opere che dopo pochi anni necessitano di manutenzione, ma questo è un altro discorso che dovrebbe affrontare la Corte dei Conti, no? Per vedere come mai trascorre poco tempo dall'apertura, dall'inaugurazione a quando necessita di interventi. L'altra riflessione che si può fare è che, come in tutti i paesi europei civili che hanno a cuore il tempo dei cittadini, cosa fanno? Realizzano questi interventi di manutenzione il sabato e la domenica e nelle ore notturne. Come si fa durante la circolazione dei treni? Le ferrovie cosa fanno? La manutenzione dei manufatti cercano di farle, salvo casi urgenti, di notte e il sabato e la domenica, quando si dà meno disagio ai cittadini. Però questo è troppo difficile per i nostri burocrati programmare i lavori di notte, visto che un sottopasso anche di giorno hanno bisogno di illuminazione artificiale, e di sabato e di domenica. Noi, se percorriamo l'autostrada da Milano a Venezia, stanno realizzando l'alta velocità, ma voi guardate, vi accorgerete che lavorano di notte e di sabato e di domenica, proprio per realizzare un'opera fondamentale, no? Per la nostra società. Mentre a Torino queste cose non passano neanche per l'anticamera del cervello, no? Di poter programmare i lavori in modo da dare il meno disagio possibile ai cittadini. Lo vediamo nel sottopassaggio del Lingotto, un sottopassaggio che è 10 anni nel quale stanno facendo i lavori di manutenzione, no? Anche questo sottopasso che citavi tu, Don H. Penso che andrà incontro alle stesse problematiche del sottopassaggio del Lingotto, perché si programmano i lavori di manutenzione in tempi brevi, poi succedono i classici intoppi e vedremo se rispetteranno i tempi oppure necessiterà di altra chiusura. Una riflessione è solo questa, che in tutti gli stati civili si cerca di non dare disagio, il minor disagio possibile ai cittadini. Ma qua a monte, a mio giudizio, io leggo sempre una motivazione ideologica, che è quello di rallentare il traffico privato per far sì che la gente prenda i mezzi pubblici. Allora, se io ti blocco un sottopassaggio, tu non puoi usare la macchina e devi pensare a metodi alternativi, quindi ti pigli la bicicletta elettrica, il monopattino elettrico, ti prendi il pullman o devi cercarti qualche altra soluzione per arrivare in orario. Io do questa chiave di lettura ideologica, non so se tu la condividi, ma il fatto di non voler agevolare e ridurre i disagi ai cittadini con semplici provvedimenti, come si fa in tutti gli altri paesi del mondo o come si fa in Italia quando interessa realizzare velocemente alcune opere, dei provvedimenti proprio come quelli ricordati, per dare il minimo disagio ai cittadini. Una cosa che ti volevo chiedere, poi ti lascio andare perché il tempo vola, ma tu che sei lì a Moncalieri, non perché fai parte del comune e della politica, ma cosa dici? Le scale, gli immobili della metropolitana funzionano? I nostri fratelli disabili non possono più neanche andare a prendere la metropolitana? Funzionano o sono bloccate ancora? Che dici? Purtroppo le scale non funzionano, quello che funziona un ascensore, no? Quindi anche in questo caso la scarsa sensibilità che ha l'amministrazione e i burocrati, i dirigenti comunali che non
non si attivano per risolvere un problema di questo genere è significativo sull'interesse che hanno per i problemi dei nostri fratelli disabili, ma non solo, perché oltre ai disabili ci sono le persone che hanno difficoltà a deambulare, no? Quindi anziani, donne con passeggino, bambini piccoli, e c'è tutta un'umanità che necessita di avere dei mezzi per la mobilità, per poter muoversi, perché se io non posso accedere alla metropolitana, non posso accedere all'autobus che non ha la pedana e a volte le pedane non funzionano, quindi sono relegato a poter uscire solo di casa ma rimanere nel contesto del mio quartiere, non posso spostarmi, non posso andare agli ospedali, non posso andare a farmi curare, a fare i documenti, per cui non c'è questa attenzione, e lo vediamo in Vianizza, i lavori che hanno bloccato una strada e ha fatto morire decine di attività commerciali, come è stata affrontata dalle amministrazioni, no? Non è stata neanche considerata, per cui il fatto che si sia perso un patrimonio in una parte di città impoverendola, a questa gente non gli è neanche sfiorato per l'anticamera della testa di cercare di creare il minor danno possibile. Per cui il problema delle scale mobili della metropolitana oramai è diventato un fatto strutturale e l'amministrazione si cela sempre dietro il fatto che la metropolitana è gestita da GTT che non ha i soldi per fare gli interventi, la solita cosa all'italiana, no? Uno scaricabarile dove nessuno è responsabile e tutto grava sulle spalle del povero cittadino. Siamo arrivati al limite, Arturo, poi ti lascio anche l'ultimo sospiro mentre saluti, così ci abbandoni. Quello che ci aspetta poi a Corso Trieste dal prossimo mese non te lo voglio neanche pensare. Vai Arturo, saluta, va. Sì, buona domenica agli ascoltatori, un abbraccio a te Luigi e un ringraziamento alla regia, alla nostra radio per l'opportunità che ci dà per discutere di questi temi. Buona giornata.